Ti amo e ti voglio. Te lo dico senza fronzoli di parole, senza affidarmi all'eternità del tempo, per giorni che ancora non conosco, come i luoghi che, a insaputa, ospiteranno i miei prossimi passi. L'eternità è ora, mentre ti dico che ti amo e ti voglio, mentre nella mia mente sei tu, quel tutto di me a cui non so sottrarmi e rinunciare. Voglio cucire dimore tra i nostri respiri e i nostri sguardi, dimore dove vivere di noi, nell'ironia delle distanze, e lì ritrovarci, ritrovarti solo mia.